Per la seconda parte iniziamo con Mozart New Look, arrangiamento di Michele Mangani. Il corpo bandistico Città di Lendinaro onora il grande compositore salsburghese Forfacamedeus Mozart con alcuni dei temi più belli in un arrangiamento moderno e accattivante. Mozart New Look di Michele Mangani. Ascolteremo La piccola serenata notturna dal flauto magico La regina della notte, dal Don Giovanni L'acida re la mano e per concludere da Le nozze di Figaro Non più andrai farfallone amoroso. Buon ascolto. Grazie. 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 Grazie.